Per Falil che sa quando parte ma non quando ritorna E sa sempre ciò che lascia ma mai quello che trova Per Yasmin che lavora ad alta quota E sogna un giorno di andare in bici in aeroporto Come d'estate va in riva al mare Crede in ogni forma di energia naturale Nei nuovi modi per viaggiare In strade ben illuminate Da luce a led e energia solare Per Giulio che viaggia leggero Con uno zaino ed un sacco a pelo Porta con sé pochi vestiti Ma un mare di storie lungo il sentiero Di Naue, Dave e Clara Di Yuri, Mama, Due, Di Diego Di Ale, Tiago e Jenny Awa Di Silvia, Chirico e Mineco Di tutti noi, tutti in movimento Sostenibile e innovativo Dalla Spagna, città del Messico Da Milano fino a Porto Rico Sono il futuro, le nostre azioni Portiamo il ritmo del movimento Alzando il volume Avvassando le emissioni Cei d'area grande Ruo di Laguna del virus N mandatati Per luipisano l'AAB Clare gent Questa è il settore Tui Questa è un attrazione Grazie.